Si va con il caneo e corre Se parte I primi segni della partita Com'era? Ridimmelo, ridimmelo Marco, Diego Direzione stadio e il doppio mento Il doppio mento regalato Compreso nel prezzo Lazio Sturkratz Partita fondamentale Che dibile questa frase Ormai è l'ordine del giorno Stiamo in castello sulla tangenziale Bene Anche noi Adler Tranquillo, non ho ancora la tangenziale Non ho ancora sul raccordo Ma poi no Che è? Che succede? Ho disattivato la chat No, non lo so, la chat la devo leggere così Ah, vabbè, vabbè, passi verso Su, su Ho sbagliato ragazzi, scusate Ho sbagliato strada E qui c'è una mandragata No, ma io ormai non te state proprio Ti credo, quando fai a aprire le sigarette Ti metti il navigatore Il mio orzo, il mio orzo L'Inter e la Juve invece Niente, non riesce a Ciao amici Non girare così No, così siamo dritti Così siamo dritti Ok Loro stanno a vedere così Sì, ma le si donano già per contrario Così Loro anche si donano per contrario Ma bellissimo Ciao amici Numero? Questa nuca è proprio la sua È bene sì È bene sì Da Deutschland Ci siamo ragazzi In Road to the Stadio Dai Quello E l'altro Non viene da Deutschland È quello Ho visto Cazzo, grande Lazio Che c'è un po' Tu sei l'anello E luce o l'anno sta Ce l'entradi finalmente Incredibile Vabbè però che hanno controllato pure il sud Mister Travizzino Non vede Di calasso Non lo sarai mai Quanto ti amo E viva quando mi porto Con me Di calasso No Non ho capito Forza Lazio Forza Lazio Vai Maurizio Vai Controllo rigore Trovo terminato Quindi Rigore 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 Grazie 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 4 minuti termini 7 disagi 5 minuti termini 6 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 minuti termini 7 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 minuti termini 8 minuti termini uno schema strano bravo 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 Patrick bravo a tutti casellieri bravo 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 Via, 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 via! Via, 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 via! I'm not happy, I'm not happy! I'm not happy! I'm not happy! I'm not happy! Grazie a tutti.